si incarcerano di voi, degli altri fratelli comunque. Allora, eccoci rientrati in studio per questa seconda parte della nostra trasmissione, questa puntata di TV7 Match. Allora, come dicevo, abbiamo un'altra ricorrenza storica, ve la presentiamo come sempre con la sigla di Memorandum. Memorandum, storia e memoria. 20 gennaio 1841. Gli inglesi prendono possesso di Hong Kong in seguito alle guerre dell'oppio. Allora, eccoci rientrati in studio. Allora ci siamo spostati in Estremo Oriente, andiamo allora a vedere come mai Hong Kong viene ceduta agli inglesi. Abbiamo anche in questo caso un breve filmato, vediamo. Fumare oppio è la rovina della Cina. Nel 1800, 2 secoli dopo l'arrivo di questa droga, 1/3 della nazione ne è dipendente. Nonostante qui l'oppio sia stato proibito per centinaia di anni, gli stranieri continuano a venderlo. Arriva per lo più dalle piantagioni delle colonie britanniche in India. Una cassa prodotta con $2 viene rivenduta a 10. La povertà della Cina è una fortuna finanziaria per l'Inghilterra. C'erano in gioco enormi quantità di soldi. Parliamo della stessa civiltà e quindi della stessa cultura che speculò ampiamente sul commercio di schiavi. Perché dovremmo pensare che le stesse persone che avevano portato con la forza milioni di africani nel Nuovo Mondo dovessero farsi qualche scrupolo riguardo il commercio di oppio in Oriente? Le orribili conseguenze non ricadevano su quegli uomini che erano sempre in cerca di facili guadagni. E in questo campo i profitti erano davvero enormi. In risposta la Cina tenta di porre fine al commercio di oppio. L'Inghilterra dichiara guerra. I cinesi vennero sconfitti duramente, perché gli inglesi avevano a disposizione navi a vapore e armi migliori, cannoni con gittata maggiore e fucili molto più precisi. La Cina perse e nel 1842 fu costretta a firmare un trattato. Continuò a esortare la popolazione a non fumare l'oppio, ma gli inglesi continuarono a venderlo e il commercio di droga aumentò drasticamente dopo la guerra. Ecco, dunque queste sono le ragioni, la sconfitta, la firma di questa convenzione di Pechino e l'arrivo, dunque, la cessione di Hong Kong ai britannici. Allora, Franca Longo, inizierei da lei per una battuta, diciamo così. Una battuta su Hong Kong. Intanto Hong Kong è ritornata alla Cina. Adesso sì. E vorrei un po' citare un po' di letteratura di un'autrice donna che è stata premio Nobel, la Pilbach, che ha scritto tutti i libri. Lei era figlia di un missionario protestante alla fine dell'Ottocento e all'inizio del Novecento e descriveva una Cina disperata, una Cina poverissima, una Cina dove le carestie mettevano migliaia di persone morti e obbligavano le popolazioni a queste trasversate di territori vuoti per cercare di sfamare i propri figli. Ecco, da lì penso che da questa disperazione grandissima, che era una conseguenza tipica della decadenza di un impero che era stato millenario, quindi aveva concluso la sua curva, e anche di quell'abuso che l'Occidente aveva fatto in Cina, in generale, sempre nelle colonie. Ecco, questo approccio che l'Occidente ha sempre avuto nei confronti del terzomondismo, quello di sfruttarne le ricchezze, noi dobbiamo anche pensare quali conseguenze porta, perché noi non possiamo andare a rubare territori, merci, prodotti, schiavi, schiavizzazioni e poi non pensare che a seguito di questo non si muovono anche le persone. Cioè, bisogna prenderci il pacchetto intero e non si può mica fare eccezionare. Sono assolutamente d'accordo. Quando l'Occidente
volente o nolente, poi è sbagliato dare la responsabilità di una cosa a tutti ovviamente, quindi anche il grande dibattito sul senso di colpa occidentale sul quale hanno molto lavorato anche i marxisti nel Novecento, andrebbe perlomeno preso un po' più con cautela. Tuttavia è vero che quando l'Occidente, attraverso questo grande portentoso meccanismo che è la globalizzazione, ha impoverito altre parti del mondo, come avviene nella Cina dell'Ottocento, abbiamo visto queste immagini e i risultati sono la Cina alla fine dell'Ottocento, una nazione in miseria. Quando la globalizzazione agisce in quel modo, in Occidente abbiamo tifato per la globalizzazione. Ora che la globalizzazione, come è sotto gli occhi di tutti, anche i più pessimisti sulla scala globale devono riconoscere che negli ultimi 25-30 anni in Cina svariate decine di milioni di persone sono uscite dalla miseria e dalla fame e sono entrate in condizioni di vita assolutamente differenti. Quando la globalizzazione arricchisce questi popoli, ecco che improvvisamente in Occidente le classi politiche e purtroppo anche gli elettori si volgono contro la globalizzazione e dicono che la globalizzazione ci impoverisce. La globalizzazione coerentemente dovremmo sostenerla, se l'abbiamo sostenuta negli interessi nostri quando ha impoverito altre parti del mondo, dovremmo sostenerla anche quando redistribuisce in qualche modo la ricchezza, ovviamente preoccupandoci che questa ricchezza venga redistribuita davvero poi anche ai popoli e non soltanto a chi li governa. Però è innegabile, lo dico perché mi viene in mente un articolo molto bello che scrisse Enzo Bettiza sulla Stampa nel 2006 o nel 2007 alla vigilia delle Olimpiadi di Pechino, e disse: non sparate sulla Cina, rivolto a coloro che giustamente parlando di emissioni, parlando di clima, parlando di modifiche del clima e ovviamente dell'ambiente, si rivolgevano a come in Cina purtroppo una vasta parte della popolazione consumasse, perché è una grande nazione in crescita, delle risorse, e rovinasse l'ambiente, e non soltanto. Poi c'era anche la grande questione dei diritti umani, e Bettiza diceva: non applichiamo alla Cina tutte insieme i criteri che abbiamo rifiutato di applicare a noi stessi durante la rivoluzione industriale, durante il nostro progresso, che è costato morte, fame, distruzione nel resto del mondo, perché ci potessimo emancipare da quello che eravamo prima. Ecco, forse questa grande questione del metodo di giudizio che noi applichiamo a fasi alterne, quando più ci fa comodo, è la grande domanda che ci viene, o la grande risposta che ci viene dall'immagine che avete mostrato. Professor Casa, è anche quell'aspetto della storia che spesso non viene raccontato, no? Ma diciamo che la storia, a volte quando studiavo la storia mi domandavo: la storia insegna o non insegna? E poi dicevo: no, evidentemente non insegna, perché gli uomini fanno sempre gli stessi errori. Poi, approfondendo invece la storia, quella ovviamente non nei testi scolastici, che è una grande favola, mi sono reso conto che la storia non viene insegnata. E i giovani non la conoscono perché non vi è dato la possibilità di capire i meccanismi della storia e i fatti della storia. Nessuno insegna in un liceo o all'università che c'è stato uno Stato che ha legalizzato, per distruggere, è stata una guerra, ha imposto l'oppio e ha fatto una guerra per questo. L'imperatore cinese scrive, perché allora la regina era la regina Vittoria, la grande imperatrice, scrive e la informa di questo fatto, perché è convinto che gli inglesi si stiano muovendo senza che la regina lo sapesse. Quindi se informo la regina, evidentemente prende, perché è una cosa talmente raccapricciante quello che stanno facendo gli inglesi, commerciano nella droga a tonnellate. Lì abbiamo visto una sequenza di immagini sul porto dove ci sono delle sfere appoggiate sulle banchine, e quella è droga. In una sola volta fu distrutta una modica quantità di 1000 tonnellate di oppio. Questa è la quantità di oppio e veniva venduta in cambio di argento, non è che prendevano altra merce. Quindi intervenivano drasticamente l'economia cinese e la intossicavano, e questo deliberatamente. Bisognerebbe raccontare questa storia, ma questa storia non finisce come è scritto su internet, finisce
nel 1900, cioè a distanza di 60 anni dopo, perché abbiamo ancora la guerra dei Boxer, che è un'altra guerra raccapricciata. Eccola qua l'immagine, se vogliamo mandarla in onda questa immagine dei sacchi, torniamo indietro un attimo, indietro con le immagini. Ci sono i sacchi e le balle di oppio, grazie, ecco se la facciamo vedere. Quello che è importante che noi raccontiamo le cose come sono successe e soprattutto diamo, eccola qua, queste sono che saranno poi buttate in mare per potersi liberare, solo di quelle ce n'erano 1000 tonnellate e questa è una cosa assurda, ma non conosciamo tanti altri fatti, ma anche di recenti, di fatti contemporanei, situazioni che abbiamo vissuto e che non vengono raccontate. Tutte le vicende che avvengono tra la prima e la seconda guerra mondiale sono praticamente glissate, bisogna andare in cerca di documenti e tutto il resto per riuscire a ricostruire le motivazioni di una guerra, che normalmente viene descritta così come un dato di fatto, è successa, e invece in realtà dietro c'erano interessi enormi. Per esempio, dopo l'ascesa ai pieni poteri di Hitler, Bush, nonno, investe milioni di dollari sulla valuta tedesca per farla crescere e specularci. Ford, famoso inventore della catena di montaggio, investe sul partito nazista 30 milioni di dollari. E così Kennedy, il vecchio Kennedy, no? Tutti hanno speculato, tutti sono entrati. 1995 la Ford e la General Motors vincono una trentennale processo contro gli Stati Uniti per i danni di guerra, perché Ford e General Motors sono stati bombardati dai bombardieri americani in Germania e in Giappone. Uno ottiene 5 miliardi di dollari di risarcimento del 1995 e l'altro ottiene 10 miliardi di dollari di risarcimento perché i bombardieri lì avevano le fabbriche loro e lì producevano e lì alla fine della guerra hanno chiesto i soldi ai vinti dicendo pagateci perché avete prodotto ma non ci avete pagato. La stessa cosa lo fa il proprietario dell'IBM, il quale va in Germania e si paga alla fine della guerra. Si paga, va nelle banche e prende i soldi dallo Stato tedesco. Si chiamava Watson, presidente dell'IBM, perché tutta la guerra in Germania è stata gestita col sistema All-Right, schede perforate dell'IBM. Se noi vediamo, e ci sono alcune fotografie dove dei bambini alzano la camicia e fanno vedere che hanno un tatuaggio con dei numeri, quello è il numero che corrispondeva alle schede perforate della IBM, software interamente realizzato a New York. Allora, se noi raccontiamo la storia come sta, probabilmente avremo anche dei giornalisti curiosi e non si faranno sfuggire i fatti quando succedono. Certo, adesso ce l'ha Antola. Una speranza. No, beh, ma soprattutto questo aspetto di dover, come dire, anche rivedere la storia alla luce poi di documenti e di informazioni che fino magari ad adesso o qualche anno fa erano tenute nascoste, no? Sì, nascoste o interpretate magari in modo non corretto perché magari mancavano anche degli elementi. Sicuramente a volte c'è la volontà, a volte c'è proprio semplicemente il fatto che mancavano tutti gli elementi per poter avere una narrazione completa, che è anche quello che poi succede. Cioè, la storia comunque è fatta anche, la stiamo facendo anche noi adesso, anche nel giornalismo, nel senso che mettiamo assieme dei pezzi della quotidianità, la descriviamo, che poi sarà quello che useranno probabilmente i posteri per ricostruire la storia, ma tante volte siamo noi stessi che ci troviamo a mancare di elementi, per cui credo che sì,
importantissimo sicuramente questo, è importante anche poi nel presente adesso anche noi andare a mettere assieme tutti gli elementi sempre per avere insomma, una narrazione, un racconto, una ricostruzione che sia per quanto più possibile dettagliata in modo tale da creare una storia, poi il fondamento per una storia che sia effettivamente... e che corrisponda a quello ma attenzione, la storia la state facendo voi. Cioè, sì, infatti questo... Perché solo attraverso un giornalismo fatto bene uscirà una buona storia. Assolutamente questo. E resteranno dei documenti e delle tracce su cui si potrà ulteriormente andare, mettere insieme, trovare applicare delle considerazioni. Ma se c'è un buon giornalismo, lo storico riesce poi a creare la connessione tra i vari fatti. Se c'è un giornalismo che fa acqua, chiaramente la storia non verrà mai fuori. Certo. Allora andiamo in pubblicità, 2 minuti, ma torniamo subito per l'ultima parte della nostra trasmissione. Parleremo allora di informazione, di donne, della situazione, della questione maschile e questione femminile. A tra poco.